Ringrazio il Presidente L'alto della profilo Repubblica che ha descritto per il la Presidente fiducia che mi ha voluto Mattarella accordare, andrebbe per dei conferendomi tecnici che l'incarico quindi per andrebbero a la seguire formazione del direttamente nuovo le governo materie. nazionale. Lei come vede questo punto di vista di tecnici che si sostituiscano, diciamo, a quello che c'è stato finora? Ecco. Non lo so, guardate, questo paese ha provato tutte le stagioni, dei tecnici, dei mezzi tecnici, dei politici, dei mezzi politici, ha provato di tutto. È come quando si dice ma ci vuole il piglio imprenditoriale, ma voi avete mai visto quanti imprenditori ci sono in Parlamento? Cioè, quindi direi che sono gli uomini poi che fanno la differenza, no? In positivo e in negativo. Abbiamo già avuto un'esperienza col governo Monti, no? Ha nominato i tecnici, ci sono stati alcuni bravissimi, altri che c'era meglio dimenticarseli, anzi ce li siamo già dimenticati. Per cui, capite, io penso che le fasi siano chiare, capire cosa vuol fare il professor Draghi, capire che confronto avrà con le forze politiche, perché dalle quali non può prescindere perché servono i voti per il Parlamento, e il confronto immagino avverrà sulla base di progettualità, punto. Però al di là di questo, penso che le parole del Capo dello Stato siano state assolutamente quasi anche una sorpresa, no? Se vogliamo anche in un certo qual modo irrituali per noi cittadini che non avevamo mai sentito un discorso così preciso e puntuale. Se oggi siamo in queste condizioni lo dobbiamo a una maggioranza che ha trascinato un'agonia e soprattutto procrastinato questa agonia facendoci assistere a un teatrino che avremmo voluto, e ve lo dico non perché faccio parte di altra parte politica, perché tutti noi cittadini mi hanno detto ma se non c'è, non c'è, punto, è inutile che andiamo avanti. E quindi noi abbiamo perso tempo utile che in un periodo come questo è tempo vitale.